Io vorrei dare un augurio a tutto il mondo e soprattutto ai bambini che non possono trascorrere un felice Natale con la propria famiglia, un bambini malari e poveri e un augurio soprattutto al Molise, la mia terra. Volevo dare un augurio di buon Natale e di buon anno a tutto il mondo, a tutti gli italiani, i molisani e al mio paese. Tengo al Molise, è la mia terra e a Mondacoli dove sono nato e vivo. E con tutto questo qua mi auguro che nei prossimi anni sia meglio di questo. Di quest'anno, ormai sono dieci anni che viviamo una crisi profonda tutta l'Italia. Di cuore, auguri a tutti! And may all your Christmases be white Grazie a tutti! Grazie a tutti!